Il pane è anche l'argomento della giornata di oggi, ho visto che era il professore Farris, eccetera. Canta e canta, con tintas in larasa, passan si stare in solo a giocherie, e malasa, critiquende a cale e a qui, istan bogende a campo, anzenas taras, ogirquende istan, compagnias raras su modo esistire e si sposare, in sasalta montagna e in su mare, tra festinos d'incanto e ciasconella. Invece, umile tanto e tanto bella, totta diem essende istacomare. Su sole, tanto mi l'ha fatta mora, ma l'idea che è a cara ed è graciosa, pare di brunzo, e tene qualche cosa, che con incanto dà rispetto ancora, che una deidade messa d'ora, cappa sa terra allevato e nutrido. Sa si spiega, su ditos l'han finido, eppuro è stato abrivo e buon umore. Nottime sole, nottime suore, affianca affianca a suo marito. Desso osastro su zero, a suo lugore, cando una lenta avrina le abolo, cando sintendo in desu rosignolo, sul lamentoso spivio d'amore, tando comare prega a suo signore, prega prodotto gaischi da mare, e pare li risponde a si strisciare, dessa si spiega a rea sa su ento. Cresche a comare, cresche a chentacchento, sorrano d'oro, chisole messare. In sostero de hierro, a fogo acceso, comare soffizzito sad in giro, ninna su minoredio, e un ususpiro, dene pro suo marito tanto atteso, a seminare, in suo campo tratteso, colzo si batta del affritturito, como che ogni vizzo si è dormito, si pone sospirende a sedattare, bisole due a lacrima a misciare, anna fa che suo pane saporito.